Ah, sei difensore della terra, sei tornato fra di noi, la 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 la, devi difendere il genere umano, come facevi tanti anni fa, Atarus che ti guida dall'interno, nuovi nemici valorosi, la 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 la, certo sei veramente l'indistruttibile, sei veramente super galattico grande Gold Ray, ma le forze del male stanno di nuovo rimangendo, nuovi nemici valorosi, la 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 la, quanti combattimenti dovrai affrontare, se veramente l'indistruttibile mitico robò, Gold Ray, Gold Ray, Gold Ray, il difensore della terra, sei tornato fra di noi, Giovanni, Snapchat,ico video di wanita, colpo di maio rotante. Oppure HeN Paths elettronici, Oppure tono spaziale, Oppure raggio anti graffiti. L'amero30 oppure lame traccianti, Oppure misili perforanti Vai sempre all'attacco Sei lo stema del Giappone Goldray, Goldray, Goldray Il difensore della terra sei tu Goldray, Goldray, Goldray Certo non ti arrendi mai La nubolosa di Vega E' tornata alla vita Con nuovi nemici più potenti Ancora una volta ti dovrai sacrificare Goldray, Goldray, Goldray L'indistruttibile sei tu Goldray, Goldray, Goldray Certo non ti pieghi proprio mai Doppio alla borda spaziale Oppure alla borda elettronica Combatti per difendere il genere umano Certo non ti arrendi mai Ancora Goldray, Goldray Il difensore della terra sei tu Goldray, Goldray, Goldray Certo non ti arrendi mai E' ancora Goldray, Goldray Se veramente l'indistruttibile Se veramente l'indistruttibile Goldray, Goldray, Goldray Dovrai combattere ancora Goldray, Goldray, Goldray Goldray, Goldray, Goldray Lo stema del Giappone è tu Goldray, Goldray, Goldray Se veramente come Tuo fratello grande mazinga Goldray, Goldray, Goldray Combatti per difendere l'umanità Goldray, Goldray, Goldray Certo che alla fine tu Ritornerai Goldray Beccatevi questa nuova recensione di Atlas Uforabò 2 Il ritorno di Goldray Questa era solo una delle tante canzoni Che vi ho fatto ascoltare in anteprima Perché questa è la nuova canzone di Goldray Che ho fatto nascere io Spero che il maestro Gonagai Si dia una mossa a fare il continuo di Atlas Uforabò Bene, detto questo Beccatevi questa nuova recensione di Zio Amos Perché io fra poco tornerò con la nuova canzone Che si intitola I cavalieri dello spazio Tutti i robottoni del maestro Gonagai Per il momento Gostatevi la nuova canzone di Atlas Uforabò Il ritorno di Ateros sulla terra Canta Amos Zanda Ok? Ci vediamo fra poco Ciao